Ci sono uomini e donne che si alzano all'alba, non per dovere, ma per sentire il battito vivo del mondo sotto le ruote. Gente che non cerca rifugi, ma curve. Che non scappa, ma va incontro. Ogni anno su queste strade si compie un rito. Non è nostalgia, non è sport, è qualcosa di più antico. È l'istinto a raccontarsi attraverso la velocità, la fatica, la polvere e il vento. È il bisogno di appartenere a un'epica che ci sopravviva. Il motogiro non è un viaggio comodo e non è per chi cerca il comfort, che sia fatto di elettronica o sospensioni super tecnologiche. Ma il percorso verso l'epica lo è raramente. Più spesso è una strada bucata, stretta, traditrice. È come certi momenti nella vita, più sono difficili e più, al di là, si trova la felicità. Ma prima del traguardo c'è un momento preciso in cui tutto inizia. Il motore si accende, le gomme si scaldano fino a mordere l'asfalto e la strada diventa promessa. It's a Ducati 450, 1972 Ducati 450, but I made it out of bits, so it's not an original bike, but it's a beautiful bike to ride. And I've always liked vintage bikes, but then I got a chance to ride a vintage bike, and it changed my whole perspective about it. It made me understand why people get so passionate about these vintage motorcycles. Norton frame with a Triumph engine. And it hasn't even started yet. And I'm already having a problem. La primera vez que yo conocí o escuché del motogiro fue cuando fue invitado papá, que él restauró las motos Tehuelche, entonces fue invitado para participar del año pasado del Motogiro de Italia, que fue un verdadero honor. Yo lo escuché a él, las historias que contaba, cómo se participaba, cómo se hacía, dónde se hacía, los lugares, y la gente, el recibimiento de la gente. Ogni partenza è una ferita che si apre e una speranza che si infila sotto pelle. Il motogiro chiama chi ha ancora bisogno di sentire. Il mondo reale si dissolve nel rombo del motore.
sono curve che sembrano pensate da un architetto ubriaco, ma è lì, tra l'inquietudine e l'equilibrio, che la strada prende senso. Non so. Il manubrio si è rotto. Si è rotto il manubrio. La strada oggi è veramente diventata pericolosa e noi con il motogiro la ripercorriamo un po' fregandocene di questo, e quindi ci godiamo il paesaggio, ci godiamo appunto le belle strade dell'Italia, ma è necessario anche stare un po' attenti. La mia prima volta al motogiro 1988 e quindi è stato l'esordio seguendo il papà che aveva fatto i veri motogiri. Quelli veri intendo quelli che dal 53 arrivano al 57, lui faceva le gare di lungo corso, le chiamo io. E mi ha trasmesso questa passione, ho voluto partecipare con lui, mi ha iscritto al motoclub in cui lui si era rintanato dopo le Fiamme Oro, per poter partecipare a questa gara particolare perché è fatta da più giorni. It's a real adventure. It's the first time for me that I participate in Motogiro d'Italia. And first stage it was already very nice, good weather, and the bikes are running good. So. Una prima e una dopo, un primo e un terzo. Fino a che anno? Lui ha corso fino, babbo, è corso fino al 70, 78 mi sa. Ma io ho girato il mondo, sai, mica poco. Lo avrai notato o lo vedrai, io molte volte l'accarezzo sul serbatoio perché è un gesto di ringraziamento, cioè mi sta portando dove devo arrivare, ma in più mi sta garantendo la riuscita dell'evento e ci stiamo godendo insieme quel momento, e veramente lo faccio per tutte le moto che ho, anche con lo scooter, perché meritano rispetto e da appassionato la penso così. So it's a funny thing because many of my friends name their motorcycle. It's Jessica or Henry or whatever. And me, it's my motorcycle.
But this Ducati that I ride, she's a bitch in the morning. She's a girl. C'è chi guida la moto che un tempo era di un altro. C'è chi parte per stare con il padre, chi ne segue le orme, a ricercare quelle sensazioni lontane, forse perdute, a caccia della nostalgia di un tempo ormai passato eppure vivo, pulsante come un motore bicilindrico. Le eredità più importanti non si trovano nei testamenti, ma nei ricordi condivisi a 100 km/h. Y más que poder no solo participar con esta moto, que es chiquita, tiene 75 centímetros cúbicos, es plenamente argentina, pero diseñada por un ingeniero italiano, y la hermandad que hay entre ambos países, entre Italia y Argentina, poder participar de algo así, también con mi papá, como esa unión padre-hijo unidos por la pasión que es las motos, y es tal como dicen los pocos tiempos que he estado compartiendo con la gente acá, la verdad que se nota y estoy plenamente agradecida de poder estar. E che cosa significava? Significava poter stare con mio padre, poter avere nuove avventure, nuove amicizie, il piacere di esserci. Ecco, il Motogiro è questo, il piacere di esserci. Arrivare è sempre una forma di tregua, una sospensione tra la polvere e il riposo. Qualcuno si ferma, qualcun altro abbraccia, c'è chi cerca acqua, chi una birra. Ma nei volti non c'è solo stanchezza, c'è l'orgoglio silenzioso di avercela fatta anche oggi. Non importa da dove sei partito, Italia, Argentina, Francia, Germania. Quando condividi la stessa strada, il sudore diventa lingua comune. Ed è così che un padre e una figlia si ritrovano in moto a metà del mondo, e non serve dire altro.
todo perfecto. Está todo perfecto, la moto bien, bien. I think it reminds us, if you want to get philosophical, about a simpler time. I think that's a big power of the Giro, is that it harkens the past, and it just seems like it takes us back to a simpler time, simpler machines, simpler life, just a simpler time. Deve essere uno dei nostri riferimenti culturali, perché andare in moto in un certo modo, con certe moto, è cultura. Dobbiamo solo essere bravi a raccontarci e non perderci quel pezzo della nostra storia che forse è una delle tante cose che fa grande l'Italia. Non è solo passione, è cultura, perché dentro ogni carburatore c'è una memoria e ogni leva consumata porta il segno di un'altra mano, di un altro tempo. È una forma di resistenza, questa. Tornare alle cose semplici, al motore che vibra, al rumore che non si può filtrare, al tempo che non si può accelerare. C'è chi lo chiama nostalgia, ma forse è solo un bisogno. Ritrovare uno spazio lento, vero, dove niente è in prestito e ogni chilometro ha il suo peso. The whole camaraderie of the people, actually all of the bikes, the character of the bikes, but also the character of the people who ride these bikes. Because a lot of them wear the old gear and they really live in the past with that stuff. They really bring it back to life. There are too many moments because at the dinners, the breakfast, the rides, and then every day you find yourself riding with different people in different groups. And then when you stop at the next checkpoint, you get to talking with them. And there are a lot of fascinating lives out there, all linked by motorcycles.
Non è neanche forte. Non riesco proprio a capire. Ci sono ragazzi che non c'erano quando il Motogiro era una corsa vera. Non hanno vissuto le Ducati 175 che sputavano fumo tra i tornanti, né le tappe infinite senza navigatore. Eppure li vedi qui, con moto d'epoca, caschi aperti, a cercare un tempo che non è il loro, ma che forse li rappresenta meglio di quello di oggi. Forse è questo il Motogiro, una storia passata di mano in mano, senza bisogno di cambiarla. Bellissima come percorso, come un pochino tutte le altre che abbiamo fatto. Spero di stancarmi un pochino meno. Devo dire che la posizione di questa moto è molto impegnativa. We thought it was raining, but then it stopped. So now, off again, on again. You know, because she has my same emotions. And when everything is good, we are one. Even though it's a girl, it doesn't matter. But we are just flowing and, you know, steering. Everything's perfect. It's like dancing in the mountains. Il tempo non scorre, si dilata. Ogni curva rallenta il mondo. Ogni motore è un metronomo sfasato. E ci sono le dure montagne dell'Abruzzo da affrontare.
Non c'è curva che non sia una trappola, non c'è salita che non sia una sfida al pulsare ritmico dei cilindri, alle braccia stanche. Ognuno sceglie il proprio cimento. Io posso scegliere di vivere il viaggio, di vivere una piccola sfida, oppure decido di alzare l'asticella. Chi viene al Motogiro con una moto d'epoca vive l'epoca, vive la ruggine. Perfect day, perfect curve. The bike runs smooth, so it's an unbelievable day. Molto lunga, ma con un buon compagno di curve è andata bene. I'll say you something about today. Yeah, today, the day of many curves, a thousand curves day. Very good. Very twisty. Very, very twisty. Very beautiful. Good roads, sometimes not the streets, but the roads were perfect and it was really joy.
Lo spirito è quello, la passione. Il bello è vedere le persone che si danno da fare, che sudano, rischiano anche, ma rischiano benevolmente, devo essere sincero. Ma ci sono state delle volte che per mantenere i tempi siamo andati un po' al di fuori di quelli che sono i regolamenti per girare nella strada aperta al traffico, per esempio. E questo ci compete e ci consente di poter fare la tappa del giorno dopo giorno, per arrivare alla fine, felici o non felici di avere del traguardo raggiunto, ma soprattutto di poter dire io c'ero. Forse non serve sempre una ragione, a volte basta esserci, non per dimostrare qualcosa, ma per sentire di appartenere a un filo che unisce mani, motori, silenzi e ore perse nei rettilinei vuoti. C'è chi spinge un po' oltre, chi si perde in un tornante e chi ride sotto il casco mentre piove, ma alla fine non è il traguardo a contare, è l'insieme di tutti i piccoli compromessi, delle scelte scomode, delle regole ignorate con rispetto. È quel modo tutto nostro di dire sì, ci siamo ancora. E allora corri, senza premio, senza bandiere, ma con quel tarlo dentro che ti dice non fermarti ora. Giorno dopo giorno, chilometro dopo chilometro, con la polvere addosso e i crampi nelle mani. Perché ci sono viaggi che valgono, anche solo per poter dire davvero io c'ero. I love being here. In fact, today, just now when I got in the room, I took a shower and I was getting ready for dinner and I suddenly thought, oh yeah, I have a life somewhere else. I almost wish I could just be doing this every day, for the rest of my life, because it was just, that's what it was, total escape. I totally escaped yesterday and today. I realized I was just doing these winding roads and everything about any concerns of my life or anything I'm dealing with at home was gone. Me encantaría pensar que voy a tener la posibilidad de volver acá. Me encantaría que, no sé, de acá a 20 años traer a mis hijos o mi hija a compartirlo de la manera en que mi papá me trae a mí. O sea, es ese estilo de enseñanza que me encantaría que genere y poder lograr tanto en mi vida personal como en los demás.
Ci sono storie che non fanno rumore, storie che passano in una curva, in un guasto, in un gesto dato senza aspettarsi nulla in cambio. Storie che sfrecciano e non cercano gloria, ma restano negli occhi e nelle mani. Il Motogiro non è solo una corsa, è una somma fragile di ricordi, promesse, meccanica e resistenza. Ogni giornata vissuta qui ha il peso di una piccola epopea, scritta senza penne, ma con chilometri, vite, intoppi e sorrisi. E allora proteggiamola questa storia, perché ogni anno che passa, ogni uomo e donna che accende il motore aggiunge un rigo a qualcosa che vale la pena tramandare. Perché finché ci sarà qualcuno che piega in silenzio, qualcuno che si commuove al rombo della propria moto, il Motogiro continuerà a essere più di un viaggio. Sarà memoria viva, sarà futuro. Scusa se mi emoziono. È un amore profondo, anche se mi ha tradito oggi, ma continuo. Mi emoziono quando parlo di mio padre e quando parlo delle moto. Mi emoziono. C'è un ruggito che sale dal fondo, è un cuore di ferro che batte profondo. 2 cilindri, una sella, una mappa sbagliata. Questa strada non mente, non lascia via d'uscita. I paesi si svegliano sotto la nebbia, tra campi inzuppati e muri che brillano. Sorpasso un ricordo, poi un'altra salita. Sul serbatoio ci scrivo la mia vita. E si va, col vento in faccia e la ruggine addosso. Vecchie moto, spiriti rotti, curve secche, chilometri storti. E si va, senza meta ma il cuore è un treno, in mezzo all'Italia che canta piano. Sotto i caschi, l'anima in pieno. Una foto in bianco e nero nella giacca. Un padre che ride nel freddo di maggio. Ci ha lasciato le chiavi, la fame e il coraggio. E il rumore di fondo che non passa mai. Tra i fossi, i vigneti e i ponti sull'acqua c'è odore di olio, di storia e di rabbia. Ogni buca racconta una gloria, ogni tappa scolpisce memoria. E si va, col vento in faccia e la ruggine addosso. Vecchie moto, spiriti rotti, curve secche, chilometri storti. E si va, senza meta ma il cuore è un treno, in mezzo all'Italia che canta piano. Sotto i caschi, l'anima in pieno. Non serve capire, basta partire. La strada chiama solo chi sa sentire.